A la guerra! A la guerra! È l'ultima guerra solo in faccia che sto scordando Si stanno cancellando pian piano Mi ricordo stanno qua E basta niente che loro tornano e io riprovo la stessa paura La stessa che avevano uomini e fermano quando suonava la sirena Tornano a bombare da Napoli E dintamienta se scatenavamo dintovica non fu la fuia generale Io venivo pigliata indolietta mamma